Di Dante Alighieri, La Divina Commedia, Voce di Lorenzo Pieri Inferno, Canto Ventottesimo Chi poria mai, pur con parole sciolte, dicer del sangue e delle piaghe, appieno chi ora vidi per narrar più volte? Ogni lingua per certo verria meno per lo nostro sermone e per la mente che hanno a tanto comprendere poco seno. Se il saunasse ancor tutta la gente che già in sulla fortunata terra di Puglia fu del suo sangue dolente per gli troiani e per la lunga guerra che dell'anella fessi alte spoglie, come Livio scrive, che non erra, Con quella che sentìo di colpi doglie per contastare a Roberto Guiscardo e l'altra, il cui ossame ancor s'accoglie a Ceperan, Là dove fu bugiardo ciascun pugliese e là da Tagliacozzo, dove sans arme vinse il vecchio alardo, E qual forato suo membro e qual mozzo mostrasse, da Equar sarebbe nulla, il modo della nona bolgia sozzo. Già veggia per mezzul perdere o lulla, com'io vidi un, così non si pertugia, rotto dal mento in fin dove si trulla. Tra le gambe pendevan le minugia, la corata pareva e il tristo sacco che merda fa di quel che si trangugia, Mentre che tutto in lui veder mattacco guardommi e con le man saperse il petto, dicendo, Or vedi, com'io mi dilacco, vedi come storpiato è maometto, dinanzi a me se va piangendo a lì, Fesso nel volto dal mento al ciuffetto. E tutti gli altri che tu vedi qui, seminator di scandalo e di scisma fuor vivi, E però son fessi così, un diavolo è qua dietro che naccisma sì crudelmente, Al taglio della spada rimettendo ciascun di questa risma, Quando avem volta l'addolente strada, Però che le ferite son richiuse prima che altri dinanzi li rivada. Ma tu chissè che in sullo scoglio muse, Forse per indugiar dire alla pena che è giudicata in sulle tue accuse? Né morte il giunse ancor, né colpa almena, rispose il mio maestro, A tormentarlo, ma per dar lui esperienza piena, A me che morto son, convien menarlo per l'onferno quaggiù di giro in giro, E quest'è ver così com'io ti parlo. Più fuor di cento che quando l'udiro, S'arrestaron nel fosso a riguardarmi per maraviglia, Obbliando il martiro. Or, dia, fradolcin, dunque, che sarmi, Tu che forse vedrai il sole in breve, Se lo non vuol qui tosto seguitarmi, Sì di vivanda, che stretta di neve Non rechi la vittoria al noarese, Che altrimenti acquistar non saria leve. Poi che l'un pie per girse ne sospese, Maometto mi disse esta parola, Indi a partirsi in terra lo distese. Un altro che forata avea la gola, E tronco il naso infin sotto le ciglia, E non avea mai c'un'orecchia sola, Ristato a guardar per maraviglia con gli altri. Innanzi agli altri aprì la canna, Che era di fuor d'ogni parte vermiglia, E disse, O tu cui colpa non condanna, E cui ovidi su in terra latina, Se troppa assimiglianza non mi inganna, Rimembriti di pierda medicina, Semmai torni a vederlo dolce piano, Che da Vercelli a Marcabò di China, E fa saper a due miglior da Fano, A Messer Guido e Anco ad Angiolello, Che se l'antiveder qui non è vano, Gittati saran fuor di lor vasello, E mazzerati presso alla Cattolica, Per tradimento d'un tiranno fello. Tra l'isola di Cipri e di Maiolica, Non vide mai sì gran fallo Nettuno, Non da pirate, Non da gente argolica. Quel traditor che vede pur con l'uno, E tien la terra che tale qui meco Vorrebbe di vedere esser digiuno, Farà venirli a parlamento seco, Poi farà sì che al vento di Focara Non sarà lor mestier voto né preco. E io a lui, dimostrami e dichiara, Se vuo chi porti su di te novella, Chi è colui dalla veduta amara. Allor puose la mano alla macella D'un suo compagno, E la bocca li aperse, Gridando, Questi è d'esso, E non favella, Questi scacciato il dubitar sommerse in Cesare, Affermando che il fornito Sempre condanno L'attender sofferse. Oh, quanto mi pareva sbigottito, Con la lingua tagliata nella strozza curio, Caddir fu così ardito, E un cavea l'una e l'altra man mozza, Levando i moncherin per l'aura fosca, Sì che il sangue facea la faccia sozza, Gridò, Ricorderati anche del mosca, Che disse l'asso, Capo a cosa fatta, Che fu malseme per la gente tosca. E io gli aggiunsi, E morte di tua schiatta, Perché egli accumulando duol con duolo, Se in giro come persona trista e matta. Ma io rimasi a riguardar lo stuolo, E vidi cosa, Che io avrei paura, Sanza più prova, Di contarla solo, Se non che coscienza m'assicura, La buona compagnia, Che l'uom francheggia sotto l'asbergo, Del sentirsi pura. Io vidi certo, E ancor par chi olveggia, Un busto sanza capo andar, Sì come andavan gli altri Della trista greggia, E il capo tronco Tenea per le chiome, Pesol con mano, A guisa di lanterna, E quel mirava noi, E dicea, O me! Di sé facea a se stesso lucerna, Ed eran due in uno, E uno in due, Com'esser può, Quei sa che si governa. Quando diritto al pie del ponte fue, Levò il braccio alto, Con tutta la testa, Per appressarne le parole sue, Che fuoro, Or vedi la pena molesta, Tu che spirando vai, Veggendo i morti, Vedi s'alcuna e grande come questa, E perché tu di me novella porti, Sappi chi son Bertrand al Bornio, Quelli che diedi al re giovane in macconforti, Io feci il padre e il figlio in sé ribelli, A Titofell non fe più da Absalone, E di David coi malvagi punzelli, Per chi io partì così giunte persone, Partito porto il mio cerebro, L'asso dal suo principio, Che è in questo troncone, Così s'osserva in me lo contrapasso.